... Partite da solo e guardiamo il gasolo. Non ti arido a non ricordare bene, è caldo. Non ti arido a non ricordare bene, è caldo, è caldo, è caldo, è caldo. Non ti arido a non ricordare bene, è caldo, è caldo. Non ti arido a non ricordare bene, è caldo. Non ti arido a non ricordare bene, è caldo. Non ti arido a non ricordare bene, è caldo. Non ci arido a non ricordare bene, è caldo. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.